Ciao a tutti ragazzi e ben ritrovati su Animation, la rubrica in cui parliamo dei film d'animazione. Io sono Ringardian e oggi parliamo di Strange World, un mondo misterioso, 61esimo e per ora ultimo classico Disney, uscito nel 2022. Questo film mi è piaciuto abbastanza, devo dire, sebbene non sia nulla di nuovo. In questi ultimi tempi la Disney ha in mente solo una cosa, la famiglia e il conflitto generazionale. Questo film non è niente di diverso da questo punto di vista da Red, di cui abbiamo già parlato, da Encanto, Coco, eccetera. Searcher, doppiato da quel gran figo di Jake Gyllenhaal, non vuole seguire le orme imposte dal padre Yeager, doppiato in italiano dal nostro pannofino nazionale. Ma a sua volta Searcher imporrà la propria volontà a suo figlio Ethan. Raga, è la stessa trama di Red, hanno fatto copia e incolla! Eppure in questo caso, come nei film citati prima, non c'è un vero e proprio villain. Pure qui l'antagonista è il capo di famiglia Yeager. Ma non è assolutamente il cattivo. Il villain è sempre la situazione. Credo che appunto la Disney abbia questo chiodo fisso da anni che non riesce a togliersi. Vuole parlare della famiglia, non esistono altri argomenti. Per questo i film mi risultano molto spesso simili o addirittura uguali, oltre il fatto che non mettono più i cattivoni di una volta. Ma credo che un film, anche senza un villain, può essere diverso rispetto agli altri, e che si sono proprio fissati con i rapporti familiari. Infatti per i primi 15 minuti circa mi stavo già rompendo. Poi però accade il miracolo. Ethan, il figlio del protagonista, è apertamente gay. Signori, finalmente ce l'abbiamo fatta. Nel 2022 finalmente la Disney mostra una relazione LGBTQA+ in un classico Disney, meglio tardi che mai. Al di là di questo il film mi è piaciuto perché man mano viene fuori il tema che si rivelerà principale insieme al conflitto generazionale: la tutela dell'ambiente e la sostenibilità. Quando i protagonisti entrano nel mondo nascosto, il film si dà una scossa e tu spettatore ti risvegli dalla noia. Il mondo nascosto è pazzesco, esteticamente è un vero spettacolo, con queste creature stranissime pure molto simpatiche. Come è prevedibile, anche qui ci sono creature buone e creature cattive, ma in realtà niente come sembra. Ma non dico altro perché credo che entrerei nello spoiler, quindi evito. Lascio a voi il piacere della scoperta. Il film è una metafora esplicita del nostro presente e spiega molto bene il problema ambientale. Dice che molto spesso noi facciamo del male al pianeta anche se non vogliamo, anche quando siamo sicuri di fare del bene. Infatti chi risolve la situazione è Ethan, che rappresenta le nuove generazioni, il futuro. Searcher e Yeager sono troppo presi da loro stessi e dai propri sogni e ambizioni per accorgersi di star facendo del male alla Terra. Sono bonariamente dei boomer. Appunto è la persona più giovane e più preoccupata del suo futuro a salvare tutti, a dimostrazione del fatto che saranno le nuove generazioni a insegnare a quelle vecchie a salvaguardare la Terra. Ho apprezzato molto poi il riferimento all'Odissea. Yeager è un uomo tutto d'un pezzo che per l'amore della scoperta si è lasciato alle spalle la sua famiglia. Quindi suo figlio e sua moglie, che si chiama Penelope. Solo che, a differenza della Penelope originale, questa si è rifatta una vita con un altro uomo. Giustamente, magari a sto giro se n'è trovato uno meno egoista. Tutto sommato mi sento di dire che questo film è molto piacevole e che vi stupirà da un certo punto in poi. Certo, come ho già detto, non è niente di nuovo, il che è un peccato. Con questo incipit si arriva a confondere, secondo me, tra di loro tutti questi film. Peccato perché la Disney, come sappiamo, è sempre stata molto creativa. Non capisco perché in questi ultimi anni si sia arenata e non faccia più di qualcosa di completamente nuovo. Ma ho parlato pure troppo, quindi lascio la parola a voi. Vi è piaciuto Strange World? Oppure lo reputate l'ennesimo film sulla famiglia? Se volete un approfondimento ditemelo che cercherò di parlarne sul mio canale, senza limiti di tempo. Vi ricordo di seguire Wikos su tutti i social e per altri contenuti di film, serie tv e anime venite a trovarmi sul mio canale Ringardian. E noi ci vediamo alla prossima, ciao!